Ora sei illuminata d'un tale sorriso che io ho avuto paura. Oddio, come spiegarvelo, fratelli miei? Io ho pensato che lui era più contento di darmi il sasso che non di ricevere il mio pane. Ho avuto paura di turbare con la mia carità un sentimento così puro. E allora ho tenuto il sasso e ho nascosto il pane. La magnificenza non mi ha fatto dimenticare la santa povertà. Un oratorio a parer mio non è abbastanza umile. Gli preferisco ancora le grotte delle montagne. Al ritorno, la folla dei pellegrini seguiva la strada. Io ho tagliato per i campi. Ieri, verso la fine del giorno, non lontano da qua, ero solo sulla riva di un fiume, quando fui avvicinato da un giovane, il più bello che abbia mai visto. Veniva dalla Porziuncola, crucciato che non si fosse potuto incontrare con Francesco. Pare che qualcuno gliel'abbia impedito. Ora, noi formiamo un solo corpo e una sola anima. Siamo come una foresta all'inizio dell'estate, quando tutte le sfumature del fogliame ci sono date allo stesso tempo,
dal verde robusto delle anime che hanno già ben vegetato nel Signore, fino ai tenui germogli appena verdi, quasi bianchi, quelli che sono stati toccati dalla grazia da qualche istante. E c'è ancora qua e là un po' della ruggine dell'autunno e questo dispogliarsi lento dell'inverno che stiamo tentando di concludere attraverso le nostre preghiere, attraverso le nostre opere. E il soffio che passa tra i nostri rami e li fa inclinare gli uni verso gli altri e mescolare gli uni agli altri. È il soffio di Dio che è contento e ci invita a non distinguerci più gli uni dagli altri, ma a unire le nostre preghiere, le nostre opere in un unico amore. Sentite come fa bene respirare nell'unità. Saluto le capinere, alle cince, agli usignuoli, saluto le rondini e a voi, sorelle tortorelle che siete umili, innocenti e caste, ai tordi, gli sgriccioli, le cornacchie, le gazze, i fringuelli, i fagiani, i merli, i passeri, i falchi, i pettirossi, le upope, le aquile, dalle grandi ali che volano in alto, in alto. E a tutti voi, miei piccoli fratelli uccelli, per questa facilità di volare in ogni luogo che avete, e non seminate e non mietete, ma Dio vi dà il vostro nutrimento e le fonti per bere e le rocce, le montagne e le colline per rifugiarvi. Oh, miei piccoli fratelli uccelli, lodate il Signore, lodate il Signore. Le allodole hanno bisogno di altre cose che d'un sorso d'acqua preso alla fonte e del nutrimento che offrono i campi per potersi slanciare nell'aria e cantare così gioiosamente le lodi di Dio che tutti gli uomini sono costretti a interrompere il lavoro e a guardare in alto. Noi siamo i giullari di Dio! Abbiamo sentito un giorno la parola di Dio rivolgersi a noi e non l'abbiamo dimenticata. E da quel giorno non abbiamo fatto alcun progresso in intelligenza, in eloquenza, in dignità. Non siamo saliti di grado, al contrario. Non abbiamo conquistato niente nel mondo, non è così, miei piccoli frati minori. Ma il marchio di Dio ha conquistato noi, è entrato sempre più, è cresciuto, ha mangiato sempre più la nostra carne. Questo perché Dio ha voluto che tutta l'attenzione, tutta l'amicizia di cui noi siamo capaci fossero volti all'interno. Ci permette di separarci dal mondo e a volte restare sospesi fra cielo e terra per ristabilirci in questo stato di innocenza, di forza e di privilegio che erano quelli dell'uomo prima del primo peccato, della prima disobbedienza, della prima violenza. Preghiamo per coloro che non vedono i miracoli della natura mescolati a quelli della grazia, quelli che non hanno appreso da Dio a capire il linguaggio delle colombe e dei lombrichi, per i re sfortunati il cui destino è consumarsi nell'ambizione. Bernardo, Leone, Elia, semplici bambini.
Quadro quinto. Chiara raggiunge Francesco alla Porziuncola, ovvero la scelta di Chiara. Specchio senza macchia, fissa ogni giorno questo specchio e in esso scruta incessantemente il tuo volto per ornarti tutta dentro e fuori, vestirti e circondarti di variegati ornamenti, farti bella con i fiori e le vesti di ogni virtù. Fissa la tua mente nello specchio dell'eternità. Fissa la tua anima nello splendore della gloria. Fissa il tuo cuore nella figura della divina sostanza. E attraverso la contemplazione trasforma tutta te stessa, tutta te stessa, tutta te stessa nell'immagine della divinità. Quando ami Cristo, sei casta. Quando lo tocchi, diventi più pura. Concedendoti a Lui, resterai vergine. La sua potenza è la più forte. La sua generosità è la più nobile. Il suo aspetto è il più bello, il suo amore è il più soave e ogni sua delicatezza è la più raffinata. Sei già stretta negli abbracci di Lui che ha ornato il tuo petto di pietre preziose e ha messo sulle tue orecchie perle inestimabili e ti ha tutta avvolta di gemme cangianti e scintillanti e ti ha incoronato con una sua corona d'oro con inciso il segno della santità. Oh, sposo, sposo celeste, attirami a te. Corriamo all'odore dei tuoi balsami. Correrò e non mi stancherò fino a quando non mi introdurrai nella cella del vino, fino a quando la tua sinistra non sia sotto il mio capo e la tua destra mi abbracci felicemente e tu non mi baci col felicissimo bacio della tua bocca. Thank you.
Quadro sesto. Il verbo della carità, ovvero di come Francesco invia i suoi messaggeri nel mondo. La carità! Sì! Non conosco altra parola, non c'è altro mezzo. Andate nella vostra povertà, nella vostra debolezza, nella vostra inanità. Andate a portare il vostro sangue. Andate, miei amati, come pellegrini e stranieri. Non disperate mai, fino al sangue, fino alla morte. Vostro sangue che Cristo si agita. Come dice il libro, voi non avete ancora resistito fino al sangue. È lui ora che da tutti i confini della terra siete chiamati a testimoniare. Dio ce lo domanda quanto ai primi eletti. Ci invia come loro nel mondo, in un mondo che ha fatto ben peggio che di non sapere, che ha dimenticato, non è sprofondato nell'ignoranza, è fossilizzato nell'orgoglio. Crede di aver passato le valli delle ombre, mai si è abbeverato a tenebre più profonde. E voi, voi siete scelti, piccoli miei, per bussare a questa porta del mondo più alta, più triste e più insensibile del grande deserto. Andate, andate a passare.